Dani. Singolo da Sighi, metteglia a nuovo il team squadra. Radio Direct. Contardi, rectificación. Gilbert Sparrow. Escrita Carlo Gilbert Sparrow. Non è nome di ningún media, ningún radio emisora. Gilbert Sparrow. Mi do paella aquí, que te sentir que mi mes le puso. O sea, agua mi te sinti. Tati da pueblo, el único pueblo de la cuarentena. Ora di Quicken, consigliere, Quicken, stiamo finendo la meta. Che in bocca, vamo a decidere, un po' fuori va in bocca, dia 28. Poi cosa si è? Che mi fai formi che pedivo? Ora mi è il microfono, chi è il microfono con me? O con me la templa, mi fai lo stacchi, e non le mi per la tempia, mi fai lo stacchi. Posso mi stima posso, per sedere a me. Non con me, MVP, non la seconda che conosco. Dico una maniera, se mi esci mi papi a me, ma non mi da mi sei. Se mi devo perdere il trovo, mi da per te. Se mi sparo, io gente, non ci sarà su bocca. Muita gente não se sabe que eu morro. Estamos conhecendo já ser caçado. Vocês pensam a mim, lá que a minha simicose, mas a minha pueblo tem. Há um este dia, onde com a caminha com a minha mira, tem carnaval, todo grêmio está junto. Há um é rico com o povo. Che vi pretende cosa abbo nessuno cosa decide con notte elezione se voi non che fate elezione che da simba vota abbo se voi non che fate elezione che da bocca tranquillo per il nostro turco sta qui. E outro lado da escuta me sa bombom. Tem fundo de não coração, son. Tem fundo de não coração. Não quer pra votar, boço. A outra vai ele em governo. Ora, me dá pátria. Me veste em água. Me veste crume. Me veste em água. Me pueblo de alimentar-me. Que bandeira, tá vendo?